lo che posso mettere a scordere sono di l'ordine a studiare destra 3 apre 20 in destra 3 lunga destra 3 lunga apre 20 in destra 2 corta destra 2 corta apre 50 a pista attenzione attenzione sinistra 2 gira attenzione sinistra 2 gira destra 4 apre 30 in sinistra 3 apre 50 sinistra 2 apre 50 attenzione varianti varianti 20 in sinistra 2 corda più scende sinistra 2 corda più scende in destra 2 corda lunga apre 40 all'albero sinistra 2 più apre 40 sinistra 2 più apre 40 attenzione attenzione sinistra 2 gira lo specchio sinistra 2 gira lo specchio in destra e sinistra 2 destra e sinistra 2 in destra 2 più e sinistra 2 più sinistra 2 più attenzione destra 2 meno apre 30 in destra in destra sinistra 4 apre 40 destra e sinistra 4 apre 40 in sinistra apre 50 sinistra apre 50 al polo destra 2 più corda in sinistra 3 e destra 3 sinistra 3 e destra 3 20 20, molta attenzione, variante, 100, alla Zebra, sinistra 2, gira, preventi, sinistra 2, gira, preventi, molta attenzione, molta attenzione, Alpibio, entra destro per sinistra 1, attenzione al cordolo, destro per sinistra 1, attenzione al cordolo, 30, accenno sinistro, al cartello destra 1, gira, preventi, sinistra 3, apre 30, dosso su destra 2, più, preventi, dosso su destra 2, più, preventi, attenzione, tornate sinistro, tornate sinistro, in destra 4, apre 30, destra 4, apre 30, al cartello sinistra 2, più, apre 40, attenzione Alpibio, tornate destro, stai largo, apre 40, destro, largo, apre 40, destra 3, corda, destra 3, corda, apre 40, a vista, in destra 2, corda, apre 100, destra 2, corda, apre 100, 100, molta attenzione al ponte, sinistra 1, preciso, eh, Fidio, dai, 40, hastaez, metti, entra sinistro, attenzione, sinistro,квare 40, in destra 2, più, lunga, destra 2, più, lunga, destra 2, più, lunga, in sinistra 2, corda, sinistra 2, corda, sinistro 2, gira, corta, sinistro 2, gira, corta, su destra 2 gira, subito sinistra 3, chiude 2, sinistra 3, chiude 2, 30, sinistra 3 corda apre 50, attenzione sinistra 2 corda, subito destra 3 meno, subito destra 3 meno, in sinistra 2 corda apre 30, attenzione destra 2 al ponte apre 50, destra 2 al ponte apre 50, sinistra 2 gira corda, subito destra 2, gira corda, subito destra 2, sinistra 2 più corda in uscita apre 100, corda in uscita eh, 100, accenno sinistro copre 50, 50 attenzione al cartesino destra 2, destra 2, subito sinistra 2 corda, chiude in uscita, chiude in uscita, 20 e sinistra 4, sinistra 4, sinistra 4, apre 20, in destra 3, chiude 2 corda, chiude 2 corda, sinistra 2 corda, subito destra 2, gira corda, apre 50, 50 alla zebra, destra 2 meno, apre 50, destra 2 meno, apre 50, sinistra 2 gira, sinistra 2 gira, in destra 2, subito sinistra 4, apre 50, attenzione al cartellino, destra 2, subito sinistra 2, destra 2, subito sinistra 2, destra 2 gira, subito sinistra 2, apre 40, sinistra 2, apre 40, destra 2 al ponte, in sinistra 2 corda, sinistra 2 corda, destra 3 lunga, apre 30, destra 3 lunga, apre 30, accenno sinistro, copre 20, attenzione sinistra 3 meno, attenzione sinistra 3 meno, in destra 2 corda, sinistra 2 lunga, dai, sinistra 2 lunga, in destra, destra, sinistra 3 corda, apre 40, sinistra 3 corda, apre 40, in destra 3 lunga, sinistra 2 più, sinistra 2 più, destra, in sinistra 2 corda, apre 30, al ponte, destra 2 meno, destra 2 meno, in sinistra 2 corda, in sinistra 2 corda, destra 3 più, apre 30, apre 30, accenno sinistro, copre 30, dai, sinistra 3 più, apre 40, accenno destra, in sinistra 4, apre 40, destro, in sinistra 4, apre 40, destra 3 al ponte, destra 3 al ponte, apre 20, accenno destro, 20, al paese, sinistra 3 più, apre 30, in sinistra 2, mostra attenzione, variante, mostra attenzione, variante, 20, in destra 2, gira, scivola, destra 2, gira, scivola, apre 40, attenzione, scivola, dai, stai largo, sinistra 1, sinistra 1, sale, apre 50, 50, attenzione, sinistra 2, gira, sinistra 2, gira, 150, 150, via, mostra attenzione, destra 2, gira, destra 2, gira, ancora 150, via, sinistra 3 meno, apre 50, sinistra 3 meno, apre 50, destra 2 al ponte, apre 40, destra 2 al ponte, apre 40, in sinistra 3 più, corda, sinistra 3 più, corda, dai, dai, dai,